L'ho tolta, l'ho tolta No, si vede poi Aspetta, adesso l'ho tolta Eccola Dove è la lucertolina? Due bestiacce Certo, l'ho tolta No, come c'hanno belle Questi due Cudi Guarda qua Guarda qua Ok Adesso faccio la faccia Eccole qua Siete liberi No, non è liberi Eh si, state liberi Ciao, Florida Ci vediamo Ecco le qua, ecco le qua, yale, yoh!